4, 3, 2, 1, vai! Destra 2, in sinistra 2, per sinistra 4, 40, destra 1 lunga lunga, destra 1 lunga lunga, 30, 30, al palo stacca sinistra 2 lunga lunga, sinistra 2 lunga lunga, 20, destra 2, destra 2, 40, destra 5 lunga, destra 5 lunga e all'olivo stacca sinistra 1, stacca sinistra 1, occhio semiasse, 70, stai sinistra, per destra 1, 20, destra 2 meno, destra 2 meno, in sinistra 2, 30, sinistra 1, sinistra 1, 30, destra 1, destra 1, bravo, 50, destra 3 no, destra 3 no, in sinistra 2, per destra 1, sinistra 2, per destra 1, bravissimo, sinistra 4, Robo e Neppi diventa piena la seconda, 1 e 2 che è piena, e poi sinistra 4, stai sotto 13, 100, stai sinistra, in destra 5, e vai 200 e Shigan entra da destra, Shigan entra da destra, bravo, 100 ancora, in destra 3 meno, in sinistra 3, in destra 4, in sinistra 3, stai sotto, sinistra 3, stai sotto, per destra 4, 100, e sinistra 2 diventa 4 la seconda, sinistra 2 diventa 4 la seconda, 100, sfiora sinistra, sfiora sinistra, 100 ancora, in destra 2 meno, destra 2 meno, bravo, su, 150 sinistri, in ristrincimento, in sinistra 2, bravo, in destra 4, per destra 3 meno, in sinistra 5, e 100, stai destra, in sinistra 4, per sinistra 3 meno, lunga, sinistra 3 meno, lunga, bravo, 100, sfiora destra, e a rail, stacca sinistra 4, lunga 2 tempi, una, la seconda piena, piena, bravo, 50, destra 4, e sfiora destra, in sinistra 4 meno, 2 tempi, la seconda piena, questa piena, bravo, 100, destra 2, destra 2, in sinistra 4, 2 tempi, e una, e due, 30, in destra 2, lunga, in sinistra 2, 100, e a cartello, in fila destra 4, lunga, in fila, destra 4, lunga, e sfiora sinistra, in destra 2, 30, in sinistra 4, in sinistra 4, c'è, occhio, occhio, vai in 100, in sinistra 4, in destra 3 meno, in sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, e a fine sempre, destra 4 apre, in sinistra 4, e stai sinistra, per destra 3 meno, al cartello, a cartello, ricordati, destra 3 meno, in sinistra 3 meno, 2 tempi, 2 tempi, 3 meno, 2 tempi, per destra 2, per destra 2, occhio, destra 2, in sinistra 1, per destra 2 apre, destra 2 apre, tutto giù vai, 30, sinistra 4, in destra 5, e a rail, stacca Shigann, entra da destra, Shigann, entra da destra, bravo, 40, sfiora sinistra, in destra 3 meno, occhio, scivola, occhio, scivola, 20, stai sinistra, in destra 2, scivola, in destra 2, scivola, in sinistra 3 apre, 30, sinistra 3, occhio, scivola, 20, sinistra 3, sinistra 3, in destra 3 meno, occhio, umido, per sinistra 3, scivola, in destra 3 meno, meno sporca, meno, meno sporca, in sinistra 3, per destra 4, per destra 4, in sinistra 5, per destra 5, e sfiora sinistra, per destra 4, credici, destra 4, credici, 30, in sinistra 3 meno, meno, diventa 2 al giallo, diventa 2 al giallo, bravo, 30, destra 2 meno, scivola, lunga, lunga, destra 2 meno, scivola, lunga, lunga, e 200, metticele tutte, ste cazzo di marce, 200, sinistra 5, in sinistra 4 meno, lunga, e al palo stacca a destra, 2 meno, e al palo stacca a destra, 2 meno, lunga, vai, in sinistra 3, lunga, lunga, chiude il giallo, è lunga, sinistra 3, lunga, lunga, chiude il giallo, vai, piatta, chiude giù, vai, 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 spalanga, 100, stai destra, in sinistra 3 meno, lunga, lunga, sinistra 3 meno, lunga, lunga, 30, destra 3, 30, destra 3, e stai sinistra, per destra 2, occhio, scivola, 50, sinistra 4, per sinistra 4, ancora, in sinistra 4, due tempi, e 1, e 2, per destra 4, in sinistra 3 meno, in sinistra 3 meno, 20, destra 4, 20, destra 4, 100, 100, e al cartello stacca a destra, 1, e al cartello stacca a destra, 1, 30, sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, in destra 1 su fine, sinistra 2 meno, in destra 1 su fine, pulito eh, vai, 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 bravissimo!